La Vibonese del presidente Caffo rinvia nuovamente l'appuntamento con la vittoria e nel turno di recupero della dodicesima giornata cade 1-0 al Massimino. Ai siciliani del Catania bastano i primi 5 minuti di partita per stendere i rossoblù e fare bottino pieno grazie al gol di Russini. Da quel momento in poi la Vibonese ha sfiorato il gol del pari in molteplici circostanze ma senza esiti. L'attaccante sorrentino, dopo il quarto d'ora, sciupa due occasioni nitide in meno di 2 minuti e la prima frazione si conclude con lo svantaggio immeritato dei calabresi. La ripresa vede il Catania partire subito forte e sugli sviluppi di un angolo i ragazzi di mister Baldini sfiorano il 2-0. Però la Vibonese si ricompatta e comincia a essere intraprendente collezionando occasioni pericolose. Al 49esimo ci prova Spina, servito da Vergara, ma il suo tiro è debole e viene bloccato comodamente da Sala. Al 66esimo è il turno di Persano a impensierire il Catania, che servito egregiamente da Tumbarello, impatta la palla di testa mandandola sul fondo. Al 70esimo è sempre la Vibonese ad essere pericolosa su un calcio di punizione, la palla però sfiora il palo sinistro di Sala e finisce sul fondo. I padroni di casa si rivedono dalle parti di Marson al 72esimo, sempre sugli sviluppi di un angolo e al minuto 79 con una bella conclusione di Calapai, parata da Marson che manda in angolo. Passano pochi secondi e su un capovolgimento di fronte la Vibonese ricrimina un rigore che viene giudicato regolare mandando su tutte le furie la panchina ipponica. Gli uomini di D'Agostino provano l'assalto finale rabbioso e sfiorano il pari con un tiro a giro di Spina e al 94esimo con un tiro dalla distanza. La palla però non ne vuole proprio sapere di entrare e la partita termina 1-0 per il Catania che senza troppi sforzi e con un po' di fortuna ottiene bottino pieno e balza al 10° posto in classifica con 19 punti. Per la Vibonese arriva la 6ª sconfitta in campionato e ora gli uomini di mister D'Agostino sfideranno nel turno della 14esima giornata il Bari capolista. Al Massimino, Catania 1, Vibonese 0.